In Sardegna, l'acqua non è solo una risorsa. È memoria, purezza, identità. Si parte da Codrongianos, nel nord dell'isola, dove scorrono San Martino, Giara e Sandalia. 3 nomi, un solo cuore minerale. Poco lontano, a Bonorva, la sorgente di Santa Lucia regala un'acqua di media mineralizzazione, pura come l'altopiano che la custodisce. A Tempio Pausania, tra i graniti galluresi, sgorga la smeraldina premiata nel mondo, profonda 300 metri, antica come la terra che la genera. A Sassari affiorano le rocce sarde e San Pantaleo, acque leggere che raccontano la pietra. Scendendo verso il sud, tra Siliqua e Villasor, un mosaico di sorgenti: Federica, Pura, Levia, Luce, San Giorgio, Sattai e Sant'Angelo. Qui, l'acqua oligominerale nasce tra le colline di Zinnigas, in un intreccio di fonti Mizza Migheli, Boschetta, Luce. A Nuoro, la fonte Eleonora, o Funte Fria, scorre dal cuore della Barbagia. E infine, a Sant'Ulu-sur-Giù, l'antica Siete Fuentes. 7 fonti vulcaniche amate già nel Medioevo. Un viaggio invisibile tra gocce, terre e storie. Sardegna da bere.